Evagrio Pontico, sentenze, gli otto spiriti della malvagità, sentenze a una vergine. Ama il Signore ed Egli ti amerà. Servilo e illuminerà il tuo cuore. Onora la tua madre come la madre di Cristo e non esasperare la canizia di colei che ti ha generato. Ama le sorelle tue come figlie della tua madre e non abbandonare la via della pace. Il sole che sorge ti veda sempre con il libro nelle mani e dopo l'ora seconda al lavoro. Prega ininterrottamente e ricordati di Cristo che ti ha generato. Evita gli incontri con gli uomini perché non si formino immagini nella tua anima che finiscano per danneggiarti nel tempo della preghiera. Hai Cristo da amare, respingi da te tutti gli uomini e non vivrai una vita disonorevole. Collera e ira tieni lontano da te e non trovi dimora in te il rancore. Non dire oggi mangerò e domani non mangerò, perché non è ragionevole fare così. Infatti potrà recare danno al tuo corpo e dolore al tuo stomaco. Mangiare carne non è bello e bere vino non è bene, tuttavia è necessario offrire queste cose a chi è debole. Una vergine insolente non sarà salvata e quella sregolata non vedrà il suo sposo. Non dire la serva mi ha infastidito e gliela farò pagare, perché non c'è servitù tra le figlie di Dio. Non dare ascolto a vani discorsi e fuggi i racconti di vecchie sfaccendate. Sta alla larga da feste dove ci si ubriaca e non andare ai matrimoni di estranei. È impura davanti al Signore ogni vergine che fa queste cose. Apri la tua bocca alla parola di Dio e preserva dalle chiacchiere la tua lingua. Davanti a Dio umilia te stessa e la sua destra ti innalzerà. Non allontanare un povero nel momento della difficoltà e non mancherà olio nella tua lampada. Fa tutto per il Signore e non cercare la gloria degli uomini. Questa infatti è come fiore di campo. La gloria del Signore rimane in eterno. Il Signore ama nella vergine la mitezza, quella che si adira sarà odiata. La vergine obbediente otterrà misericordia, quella che contraddice è davvero stolta. Il Signore rovina la vergine che mormora. Quella che invece rende grazia sarà liberata dalla morte. Sconveniente il riso e deprecabile la sfacciataggine, ogni stolta si accompagna a tali atteggiamenti. Colei che fa belle le sue vesti rimarrà anche al di fuori della continenza. Non vivere insieme alle laiche affinché non stravolgano il tuo cuore e rendano vane le giuste determinazioni. In lacrime di notte chiama il Signore, nessuno si accorga di te che stai pregando e troverai grazia. La voglia di andare, il desiderio delle altrui dimore, altera la stabilità dell'anima e corrompe la sua buona disposizione. La vergine fedele non avrà paura, quella infedele fuggirà anche la sua ombra. L'invidia consuma l'anima e la gelosia la divora. Colei che disprezza la sorella che è debole sarà lontana anche da Cristo. Non dire questo è mio, questo è tuo, perché in Cristo Gesù tutto è in comune. Non ti impiccerai dell'altrui vita e non ti rallegrerai della caduta della tua sorella. Provvedi alle vergini indigenti e non inorgoglirti della tua nobiltà. Non esca parola dalla tua bocca nella chiesa del Signore e non levare in alto i tuoi occhi. Il Signore infatti conosce il tuo cuore e scruta tutti i tuoi pensieri. Tieni lontano da te ogni cattivo desiderio e non ti rattristeranno i tuoi nemici. Recita i salmi a partire dal cuore e non muovere solo la tua lingua nella bocca. La vergine stolta amerà il denaro, quella saggia invece darà anche il suo boccone. Come impeto di fuoco è difficile da estinguere, così l'anima ferita di una vergine è difficilmente sanabile. Non consegnare la tua anima a cattivi pensieri per non contaminare il tuo cuore e tenere lontano da te la preghiera pura. Pesante è la tristezza e intollerabile l'accidia, ma le lacrime per il Signore sono più forti di entrambe. Fame e sete estinguono i desideri cattivi, una buona veglia rende pura la mente. La carità ribalta l'ira e la collera, i doni cancellano il rancore. Colei che parla male di nascosto della sua sorella sarà respinta dalla camera nuziale e griderà davanti alle sue porte, ma non ci sarà chi le darà ascolto. La lampada di una vergine che non è misericordiosa si spegnerà e non vedrà giungere il suo sposo. Un vetro che cade si infrangerà su un sasso e una vergine che si avvicina a un uomo non resterà illesa. Migliore una donna mite di una vergine animosa e collerica. Colei che con il riso tira fuori le parole di un uomo è simile a quella che avvolge un laccio attorno al suo collo. Come una perla incastonata nell'oro, così una vergine celata dal pudore.
Canti di demoni e flauti infiacchiscono l'anima e dissipano il suo vigore. Tu preservala sempre per non diventare riprovevole. Non godere del riso e non stare allegra con quelle che scherzano perché il Signore ha abbandonato costoro. Non disprezzare la tua sorella che mangia e non ti esaltare perché tu riesci a controllarti, perché tu non sai quali sono le determinazioni del Signore e chi starà davanti a Lui. La monaca che ha commiserazione dei suoi occhi cerchiati e del suo corpo spossato non troverà diletto nell'impassibilità dell'animo. Gravosa è l'astinenza e difficile da raggiungere la castità, ma non c'è niente di più dolce dello sposo celeste. Le anime delle vergini saranno illuminate, invece le anime delle impure vedranno le tenebre. Ho visto uomini corrompere vergini con dottrine false e vanificare la loro verginità. Tu, figlia, ascolta le dottrine della Chiesa del Signore e nessun estraneo ti farà cambiare parere. I giusti, infatti, erediteranno la luce, gli empi, invece, abiteranno le tenebre. Occhi di vergine vedranno il Signore, orecchie di vergini ascolteranno le sue parole. Bocca di vergini bacerà il suo sposo, olfatto di vergini correrà dietro l'odore dei suoi profumi. Mani di vergine carezzano il Signore, la castità della carne sarà bene accetta. Un'anima vergine sarà incoronata e vivrà per sempre col suo sposo. Le sarà data una veste spirituale e festeggerà nei cieli con gli angeli. Accenderà una lampada inestinguibile e non mancherà olio nei suoi vasi. Riceverà un'eterna ricchezza ed erediterà il regno di Dio. Le mie parole, figlia, sono state dette per te. Il tuo cuore conservi i miei detti. Ricordati di Cristo che ti custodisce e non dimenticare l'adorabile Trinità. Evagrio Pontico, Sentenze, gli otto spiriti della malvagità. Sentenze a una vergine.